Questa partita è una specie di quarto di finale dei losers E' una specie perchè la doppia eliminazione fa schifo Comunque Goten ha deciso di usare Kang Ed entra con una super da lover e da attenzione Eh si eh E scaglia subito la Makoto di Mitsu Però è deciso a non farsi scagliare Prima Prima ha rischiato di vincere in una partita molto tesa contro Sherlock Quindi Ah Mitsu Prima di qua i fattori in campo abbiamo un song All'arrivalta E un Mitsu ancora probabilmente intonitito Spinal ha vinto il torneo del 2X Grande Spinal che rulla anche offline Vai Spinal! Io supportavo Sono confuso Attenzione perchè Mitsu però si prende il round 2 e sono 1 a 1 Allora risultato live del 2X Dillo tu Akon Abbiamo Diamo vincente il signor Spinal Dall'oltre po' Su Fran Su Fran Hanno usato 7 personaggi diversi quindi non li diciamo Attenzione Uh la la Entra l'Overhead col calcio super di Di Goten Un round si Un'altra super di Kang Attenzione il momentum è per lui Lui è all'angolo Overehead esce avanti niente Makoto prende Torna indietro prende spazio E adesso ricominciano a ragionare No No? Si ragiona Makoto non ha speranza E' un legno Aaaaah Goten Si prende del vantaggio Uh per ricoraggio Non basta Non basta 1 a 0 Song No chi vuole Di qualcosa Rip Kailesta Ma perché non hai portato Pippo oggi? Beh perché non sono toscano Una cosa non fa ridere all'infinito Non fosseva ridere Lo tolgo da Youtube anche Lo tolgo da Youtube allora Dormita presa Alla prima volta Alla seconda no Ah capisco Un concetto un po' strano Quello era un option select No? Ok C'è un Carlo Attenzione Carlo di Carlo di Kenverde Kenverdone Hai danni di me Il momentum è tutto suo Ma E' ancora suo Shoryuken Ha ragione lui All'angolo Calcetti bassi Calcetti bassi ancora è super La dupla è chiaramente seduto sull'albero più alto E scaglia pigne giù Alla povera Makoto Miti Il pugno medio Mix up di Ma io ci sono venuto perché pensavo Che ci sarebbero stati Sergio E altri top players Che fine hanno fatto I top players da domenica lavoro Li abbiamo eliminati dai preliminari E' rimasta solo la crema Ma quindi Sergio Non è potuto venire alla fine No Ma Sergio non è il suo vero nome Eh no Credo Andrea Grande Grande Song Song Che si aggiudica la partita Commenti a caldo Uff Non ci interessa Commenti a caldo Non ci interessa A posto